Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Eccolo qui, la partita combattuta, già è finita il primo Che poi era quella anche con i capelli blu Che poi è quella che ha i capelli blu se non sbaglio No vabbè sì, è inquietante questa cosa, sono una radio rotta Sono una radio rotta, what the fuck Ti giuro non mi ricordavo I peli sono gli stessi, sono dello stesso volume Sono dello stesso modo in cui sono messi i capelli sua praticamente È incredibile frate, è pazzesca sta roba Ma che è quel capello, sai perché? Perché sto capello va tra i pischelle mozzi Questi sono tipo i capelli di Valerio Mazzei Di questi di tiktoker che hai capito di coso Di uomo muscoloso, com'è uomo muscoloso Di Denis Dosio, quello che fa Parte di merda, mi sto incazzando Visto che sei un po' in difficoltà Ti invito a ricordare le grandi parole del saggio sulla collina If you're strong, you go up Il saggio della collina PONPAMELO Iddio P announcements Oddio ma tutto accomodo Non mi hai capito di un po' inirdi ti Mvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvvv hidvvvvvvvv4vvvvvvvvvvvvvvvvv它的vvvvvvvvvvvvvvvvvvv Senza un motivo Così Così sì Così è il bolide Ok piano Oddio sì ecco Ok no no Leccamelo Leccamelo porco Dio Leccamelo Guarda Adesso una cosa Sali sopra sto Sta lapide Come ce devo Allora Vedi quel gancio verde È fake Andiamo a vedere Dentro sto piatto È pieno del drogo Non ho parole La tecnica dell'arte giuste No ti giuro Devo dare un calcio Porco Dio Con quel calzetto Che medaglie spenzola Porco Dio Porca Madonna Ma come te lo è Guarda che hit Sono allora è una cazzata e basta Non si tocca Mamma mia zazzo Non posso frenare Nesta No Oh ci sta Rambo Questo è per guagna zazza Per guagna moglie Faccio prender volo Avete non ti adobbato No grande grande curva dell'inganno la grande curva dell'inganno sia questa vita era subito rossa non si gioca poi c'è la dorata ma esce la dorata e sappiamo è tutta apposta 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 grazie per i 13 grazie mille no io vorrei capire quanto avremmo potuto io ci avrei è polacca è polacca gli compro il paese gli compro gli compro il paese gli compro il paese porco dio c'è sta katowicz e una notte nell'hotel più famoso di katowicz costa 30 euro gli compro il paese porco dio divento dittatore di quel paese lo faccio lo caccio via lo caccio via lo metto lo metto a cambiare a pulire le strade lo metto porco dio model 3 4 1 1 dio porco dio bah michael grazie v4 bentornato russo grazie notte poi è che tocca a chiudere la col blackjack by the way a questo punto vado pure provando a non sul blackjack david da 50 andiamo un attimo da quello da 25 famo tipo side da 5 anche anche però povero quelle che fanno 26 5 ecco l'er 26 che c'è da il 26 comunque non ne parlamo più eh oddio che cosa porco dio stava nell'aria stava 26 e 29 stavamo in wondering stavamo maestro calcola che ti Easy peasy lemon squeezy Dai dimmelo con quella cucina Easy peasy lemon squeezy Si opera La mossa del delfino La mossa del delfino E la mossa del delfino E Robin van Persie 4 a 0 dell'Olanda No ma se Eeeh Oh Mi piace il cazzo Si mi piace duro Finalmente Finalmente ti mostri per quello che sei Finalmente ti mostri per quello che sei Un orologio di merda Ah Ah Finalmente ti mostri per quello che sei Un orologio che vale 6 euro Mamma mia quando cade raga Mamma mia quando cade raga No vabbè No vabbè frate Aspetta che Porca madonna Ho vinto moltissimi premi Comunque mi ha permesso di girare un po' il mondo Riccione, Gubbio, Manfredonia Ho girato molto La danza mi ha permesso di girare il mondo Riccione, Gubbio e Manfredonia Cioè frate Praticamente se io prendo il mo Più a macchina E vado a mezz'ora da qua Vado a Viterbo Praticamente che me so fatto? Roma New York Per la danza Io sono viziato Manipolatore Vincenzo Fa di tutto Per ottenere tutto ciò che vuoi E omettitelo un po' De profondo No ragazzi No No vabbè Regà Regà È uno scimpanzè Ragazzi È un orangotango È un orangotangus Frate Ma che gli hanno fatto? Ma dove vai il mio? Già